L'arte può veramente cambiare le nostre vite, portare luce nella nostra esistenza. Lo so, per molti sono cose ovvie, però se dire che la vita è bella è ovvio, allora io sono orgoglioso di essere ovvio. Accetterò di essere criticato, se necessario condannato per la mia ovvietà. Quindi dico viva le cose ovvie come un albero in fiore, viva le frasi fatte come la bellezza salverà il mondo, viva chi è così banale da urlare sempre ciò che pensa, viva la banalità in tutta la sua essenza, viva chi condivide il pensiero di qualcun altro anche quando è scontato, viva chi è banale perché è follemente innamorato, ci educano alla paura parlando solo di guerra, morte, distruzione, allora viva tutti quei banali che usano ancora parole come pace, viva chi è banale come un bambino, viva l'amore, viva la rivoluzione, quella silenziosa, quella interiore, viva l'arte, viva tutta quella che è stata messa da parte, viva la banalità perché è questa banalità che ci salverà. Grazie a tutti i nostri spettatori,